Qua, ciao. Ciao. Come ti chiami? Rosy. Rosy, di dove sei Rosy? Da Sciacca. Da Sciacca. E quanti anni c'hai? 35. 35. E tu praticamente sei in cerca dell'anima gemella? Sì. Sei in cerca dell'uomo ideale? Sì. Allora Rosy, che tipo noi di uomo dobbiamo cercare? A che tipo di uomo sei interessata? Un uomo gentile, amoroso, che mi voglia bene. Esprimiti pure, cioè parlaci, cioè, come dovrebbe essere un uomo per conquistarti, per attirare la tua attenzione. Che cos'è che vai guardando in un uomo quando lo vedi per la prima volta? La cosa che ti attira in un uomo, che cos'è? Di essere un po' sincero, prima di tutto. Quindi guardi la sincerità. La sincerità è quello che vale, cioè questo. La simpatia, cioè, vale pure. A prima vista, la prima cosa che ti blocca in un uomo che cos'è? Il suo... Il suo? Tranquilla, vai. Come si dice? Il suo... Cioè la verità, non ti preoccupare, sì, bella chiara. Il suo corpo, il suo corpo, certo, quindi guardi l'aspetto giusto, fisico, certo, ti deve piacere esternamente, certo, giusto? Certo, giusto. E poi successivamente magari vai guardando il carattere. Certo, il carattere. Parliamo dell'età di quest'uomo, da che età lo dobbiamo cercare? Partiamo da una base per finire. 35. Dai 35 fino a? Massimo 30, 38, 40. A 40. Allora facciamo dai 35 ai 40. Dovrebbe lavorare quest'uomo, sì? Sì, certo, l'importante è questo, che si deve lavorare. Esatto. Hai preferenza di lavoro? No, l'importante è che se lavora si campa, giusto? Esatto. Va bene Rosy, parlaci un po' di te, che tipo sei? Cioè se tu ti dovresti descrivere, parlaci un po' di te, il carattere, non so. Sincera, sì. Casalinga, come tutte, casalinga, mi piacciono i bambini. Ah, buono. Sono molto attaccatissima ai bambini. Buono, già questa è una cosa positiva. Sono una ragazza che voglio essere rispettata. Esatto. Come io voglio essere rispettata, è giusto che io rispetterò. Certo, mi pare una cosa giusta. Ideale, certo. Va bene. Parlaci dei tuoi pregi e perché anche i tuoi difetti. I miei difetti. I pregi e i difetti. Il difetto che ho io, sono molto gelosa, questo è fatto. Sì. Il difetto. Sì. Se io un uomo ci tengo, sì. Deve essere tu e basta, non te la dovete toccare nessuno. No, dobbiamo essere sinceri, che sono molto gelosa perché sono così, sono mentre i tuoi pregi? I pregi, signora. Il pregio sarebbe a dire, cioè sei speciale perché? Perché so amare un uomo, sì, so amare. Se mi sanno amare. Il lato buono di te è perché sai amare. Sì. Sono gentile, dolce, sì, un po'. Le coccole ti piace riceverle, naturalmente farle? Sì, certo. Va bene. Allora in questo momento sei collegata con gli amici telespettatori, questi maschietti dai 35 ai 40 anni, che stanno decidendo se chiamarti oppure no. Sì. Vuoi dare un piccolo messaggio rivolto alla telecamera come se stessi parlando con loro? Allora, sì, cercate di chiamare, vi aspetto, mi conoscerete, passeremo una vita insieme se... Va bene. Certo. Vabbè. Amici telespettatori maschietti, state vedendo il numero di Rosy, 35 anni di Sciacca. Per tutti quelli di voi che la volessero contattare non potranno fare altro che telefonare a questo numero che state vedendo in sovraimpressione. Per la rubrica dei cuori solidari Alberto vi saluta e vi saluto naturalmente. Ciao Rosy, ciao. Rosy, ciao. Chiamate, Ciao. Oh yeah.